la luna è sopra il villaggio nel villaggio la gente dorme qui su questa terrazza annuso il mattone crudo della nostalgia nel giardino del vicino il lume è acceso nel mio è spento la luna si riflette sul piatto del cetriolo sull'orlo della brocca cantano le rane ogni tanto pure il barbagianni ho vicino il monte dietro gli aceri i frassini da qui intravedo il deserto senza pietre e boccioli da lontano scorgo soltanto ombre come la solitudine dell'acqua o il canto di dio forse è mezzanotte quella è l'orsa maggiore due palmi più in alto del tetto il cielo non è più azzurro di giorno era azzurro domani devo ricordarmi di andare al giardino di hassan a comprare pomodori e albicocche secche domani sul bordo dello stagno devo ricordarmi di disegnare le capre e le ombre delle scope nell'acqua devo ricordarmi di salvare tutte le farfalle che ci cadono dentro devo ricordarmi di non offendere le leggi della terra domani sul bordo del ruscello devo ricordarmi di lavare il mio asciugamano con la radice saponaria devo ricordarmi che sono solo la luna e sopra la solitudine grazie a tutti grazie a tutti